Presso la Porta della Terra, punto d'ingresso e di giudizio, l'aria era immobile come se trattenesse il fiato, in attesa della voce della storia. Per varcare quella porta non bastava sventolare uno stendardo. Quella soglia, immobile davanti a loro, non si lasciava piegare all'alfasto. E sta per prendere il via il corteo storico e naturalmente non possono mancare anche i componenti dell'amministrazione comunale. Vice Sindaco, oggi la vediamo con un abito diverso. Sì, oggi sì, una veste diversa anche perché partecipo come componente di BC Sicilia, che è l'associazione che si sta occupando dell'organizzazione di questa sfilata in collaborazione con Filo d'Alianna, nell'ambito del progetto Attrattività dei Borghi, che vede coinvolti i 3 comuni di Castellilucio, Mottadaffermo e Pettineo. Una giornata particolare che vuole valorizzare la storia di questo borgo. Sì, perché Castel di Lucio non è solo Labirinto d'Arianna, Castel di Lucio ha un castello normanno, Castel di Lucio è storia, Castel di Lucio ha tanto da raccontare. Questa rievocazione storica è il punto di partenza per raccontare, per iniziare anche noi a raccontare la storia del nostro borgo. Sarà una giornata molto ricca perché ci sono tanti appuntamenti in scaletta. Eh sì, ci saranno tanti spettacoli, abbiamo degli artisti di strada, abbiamo riproposto un po' uno scenario medievale, giochi con i falchi, con i fuochi, tiri con l'arco e c'è tutta una serie di iniziative che ricordano quei tempi. Intanto che ruolo rivestite oggi? Semplicemente di cortigiani, perché un po' rievochiamo una visita del barone Ventimigliano, insomma, perché facciamo parte della contea dei Ventimiglia e quindi la visita al castello, quindi non abbiamo un ruolo particolare, abbiamo però il barone e la baronessa ce li abbiamo. Tra poco si partirà, si raggiungerà quindi poi l'antico castello. Sì, e passeremo, questo è molto importante perché riguarda proprio il tema della progettualità, passeremo attraverso la Porta della Terra che è stata ristrutturata proprio nell'ambito del progetto Attrattività dei Borghi, quindi è una manifestazione culturale legata alla ristrutturazione. La Porta della Terra è la originaria porta d'accesso e d'ingresso verso l'originario borgo di Castelluzzo e quindi verso il castello e noi attraverseremo la Porta della Terra. Sappiamo che questo progetto continuerà e cercherà anche di avvicinare i giovani all'arte del cucito. Sì, questo attraverso l'associazione Filo d'Arianna che si occupa appunto dell'aspetto della cucitura, sì. Filo d'Arianna ha curato l'allestimento di alcuni arazzi, di alcuni vestiti e hanno partecipato con una grande voglia e ci sono delle donne impegnate in questa sartoria che sono bravissime.